partiti all'interno è Calitis che si porta in vantaggio davanti a Mary Bold quindi Cat Code Tanglewood ed in coda Just Power Cavalli ora all'imbocco della curva con Calitis che sta proseguendo al comando nei confronti di Mary Bold in terza posizione segue Cat Code con a ridosso Tanglewood ed in coda a qualche lunghezza segue Just Power Cavalli ora all'ingresso in retta di arrivo con Calitis che prosegue in vantaggio in seguito da Mary Bold che ha in schiena Cat Code e Tanglewood quindi in coda Jungle Just Power siamo a 500 dal palo Calitis subisce l'attacco deciso di Mary Bold che passa tallonato da Cat Code che ora si presenta al suo esterno Mary Bold all'interno Cat Code all'argo più indietro gli altri sta passando Cat Code nel tratto finale Cat Code si allunga per imporsi nettamente davanti a Mary Bold mentre per il terzo posto Calitis si difende da Tanglewood rivediamo le immagini che ci propongono Carletto Fiocchi e Cat Code numero due dello schieramento in evidenza in questa quarta corsa di Napoli al posto d'onore l'uno di Mary Bold che precede ancora probabilmente Calitis ma con Tanglewood vicino i due sono vicini per il terzo posto ma l'arrivo provvisorio ufficioso e al primo posto il due Cat Code al secondo l'uno Mary Bold da